Solemnais. Solemnais. Nnass. Solemneis. Solemneis. Sì. Solemnnas? Solemnass. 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 Le ride di Solemnase. Solemnass. È colpa tua? Inizio che era Solemnese e adesso è in testo Solemnese. Sole? Solemnass. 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 Porca t***a! Solemnass. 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 Solemnese. Però è scritto Solemnese. Non Solemnese. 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 La pronuncia giusta è? Solemnese. Solemnese. Aspetta no! Non Solemnese. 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 Il soggetto è il concilio. Solemnese. Solemnese. Cosa c'entra l'arcamondo?